Tutti siamo qua al termine di questa gara con l'MVP Cristian Riso. Cristian, parliamo prima della gara in generale, poi della tua prestazione. Cosa vuoi dire a riguardo? Allora, la mia prestazione non è stata proprio superlativa. Abbiamo visto il livello della partita, quindi tutti siamo calati e non è una cosa sbagliata perché sottovalutiamo questi punti e con altre squadre invece possono andare in difficoltà e addirittura perdere. Infatti si è visto Ci è andata bene, che diciamo giochiamo bene, quindi riusciamo a colmare questi nostri punti deboli, però dobbiamo migliorare su questo aspetto più mentale che fisico che tecnico. Infatti questo te lo volevo chiedere, come mai? Diciamo, in primo tempo anche tante azioni, tanti gol, però li prendete anche tanto. Dietro la fase difensiva lascia un po' a desiderare, come mai? Anche perché poi là davanti siete fenomenali. Proprio questa cosa è più una cosa mentale secondo me che tecnica, che alla fine si vede dalle altre partite. Abbiamo subito gol, però alla fine in difesa siamo molto equilibrati, poi un campo a 6 ci sta che si subiscono tanti gol, però oggi siamo stati un po' troppo, abbiamo lasciato andare troppo. Diciamo l'obiettivo è sempre farne uno in più rispetto agli altri. Questa è la Diciamo di sì. Anche dipende di meno, però Sì, perché il nostro punto forte è in attacco, siamo molto offensivi, tecnici, quindi puntiamo a segnare tanti gol. faccio l'ultima domanda, a chi la dedichi questa vittoria? Alla squadra. Va benissimo, grazie.